Ti ho detto che deve venire con te No pa, non la voglio con me Dai Marco, sta sempre da sola, non esce mai E che ci posso fare io? Gli amici se li può trovare anche da sola Te la porti, punto e basta Se no finisci in punizione Si va a boia Non sbuffare, vai da tua sorella e dille di prepararsi Senti muoviti che devi uscire con me Ma dammi il tempo di finire il capitolo Ma che capitolo è capitolo? Vi reto muovo Marco, ma chi è sta ragazza? È mia sorella Eh dai, faccela conoscere Non la mangiavo mica Piacere Martina Piacere Angelo Gabriele Io sono Luca Piacere Simona Oh, passo questa sigaretta Non è stato bocciato 3-4 volte Terza C, uno peggio di un altro Non è stato bocciato 3-4 volte Non è stato bocciato 3-4 volte Questa sera dovrà morire più tanto Secondo me la prossima volta Questa sera sarà un prato direttamente Il resto è un po' difficile Forse lo salva Ti metterò come La dove... Eh dai, posso il tuo telefono? Ma che vuoi? Però calma, tu sei proprio acida Può far morire? Molto a posto Eh, Yato, hai ritornato noi Che devi fare là? Io me vado Seguo un'altra sigaretta Dime Sono bene così Grazie Ciao Cos'è famiglia di stare in ovvie, eh Non c'è l'amore Simona Simona, che succede? Simona Pronto, sto chiamando la San Marzano sul Sarno Via Roma 85 Mia sorella sta andando forte attacco d'asma Mandate un'ambranza, presto Oh frate, ragazzi, sempre una fumata No, ragazzi, organizzatevi voi E allora, viene? No, non vieni, mi ha chiuso pure il telefono in faccia Ma se ne è successo qualcosa? No Dai, rispondi Saranno preoccupati Pensati Sei tu che mi hai messo in questa situazione Ragazzi, mia sorella ha avuto un forte attacco d'asma Adesso siamo a casa e si sente meglio Ci sentiamo dopo, poi vi faccio sapere Tony, che ci fai qua? Era venuto per salutare la sorella, come sta? Sta meglio Solo che da quando era picco è affetta d'asma bronchiale E fumando la situazione è peggiorata È colpa mia, solo che continuo a prenderne da con lei Beh, non è solo colpa tu Sì, però dovrei starle più vicino Raga, ma sapete qualcosa di Simona? Sì, infatti, raga, come sta? Tu hai sentito Marco, invece? Sì, sì, stanno arrivando Sì, sì, stanno arrivando Sì, sì, stanno arrivando So I hold out hope To be stronger than forever When it's you and me together Cos' I've never lost my faith in you